Se resti un po' di zucchero Grazie MA E SALE! Fabio, ma che fai? I montaggi due! Ma il cazzo tu hai? Non dovevi farlo, ma con questo Ma che fai? Ma che fai? Ma che fai? Ma che cazzo Fabio Oh, porca Nicola Puccio E' una possibile Una banana Oh Oh Guarda che mi sto allenando Cazzo hai anche l'altro pugno Vieni la mano, vieni Vieni, vieni Ammazzami Ma che male Ma che male Adesso vedi Matte, ma come stai? Ma non vedi che sto guidando Tocco Ma che fai? Ma che schifo Che fai? Mattei sempre il cazzo Basta Lucas, hai rotto più le palle Adesso vedi Ancora con queste cose ragazzi Qua bisogna portare i panni a casa Bisogna andare a lavorare Portofino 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 Ti portofino Portofino Portofino